Buongiorno e benvenuti a questo nuovo appuntamento con A Voi la Linea. Sono iniziate lunedì le vaccinazioni per la fascia d'età 5-11 anni. Abbiamo incontrato la dottoressa Paola Toscani, direttore sanitario dell'X Burlo Garofalo, che invita i genitori a fare la profilassi ai propri figli, spiegando come si assicura. Dottoressa, si parte con le vaccinazioni anche per le fasce più deboli, in realtà al Burlo sono già partite per i bambini più fragili. Un obiettivo importante nella pandemia. Assolutamente importante, perché come sappiamo la fascia 5-11 anni rappresenta una fascia d'età che è ancora bacino, no? All'interno del quale il virus si diffonde, quindi risulta assolutamente importante cominciare anche con la vaccinazione dei bambini per riuscire a dare la massima copertura vaccinale e contrastare il virus nella modalità più efficace possibile. C'è un po' di timore di alcuni genitori e penso sia un timore anche comprensibile. Usciamo da una pandemia di cui nessuno sapeva niente. Assolutamente, è un timore assolutamente giustificabile, ma da medico e da direttore sanitario di un istituto come il Burlo mi sento assolutamente di rassicurare tutti, perché la vaccinazione si è dimostrata assolutamente sicura e soprattutto efficace, quindi affidiamoci ai medici con fiducia e procediamo a una vaccinazione il più ampia possibile. Peraltro come Burlo avevate attivato anche delle finestre di ascolto, giusto per raccogliere i dubbi e paure. Assolutamente sì, noi abbiamo attiva una mail che è @burlo.trieste.it, una mail alla quale qualsiasi genitore, se vuole, può rivolgersi scrivendo e riceverà la risposta di un immunologo, ed eventualmente anche verrà contattato telefonicamente nel caso in cui magari i timori richiedano un approfondimento anche di persona. I bambini da sempre vengono vaccinati anche contro l'influenza. È verosimile che prossimamente ci sarà un vaccino unico per Covid e influenza, in modo tale anche da alleggerire queste situazioni? Sinceramente non credo, anche perché rispetto al Covid non sappiamo ancora quale sarà la frequenza con la quale dovrà eventualmente essere ripetuta la vaccinazione, mentre l'influenza ha una storia oramai decennale, con un richiamo annuale, per il quale non so se riusciremo ad avere una concomitanza di frequenza di prescrizione e di somministrazione. Come va al Burlo? Perché avete un'attività importante per tutta la regione, siete centro di riferimento, siete IRCS, quindi insomma si lavora anche in un periodo così complicato. Si lavora con una certa difficoltà, perché chiaramente tutte le precauzioni che abbiamo dovuto adottare per cercare di mantenere il Covid al di fuori del perimetro dell'istituto in qualche modo appesantiscono l'attività. Devo dire che comunque siamo riusciti, a parte il primissimo periodo della pandemia nella primavera del 2020, siamo riusciti progressivamente a riprendere un'attività che direi è appena al di sotto degli standard tradizionali. Beh, allora buon lavoro e soprattutto vaccinatevi. Assolutamente sì, grazie a tutti, e la raccomandazione è quella di vaccinarsi. E ieri all'Ente Fiera Martignacco l'ASUFC ha organizzato una giornata di vaccinazione dedicata agli under 12, dove sono stati vaccinati circa 230 bambini. Grande entusiasmo da parte delle famiglie e dei bambini, che hanno affrontato l'esperienza anche divertendosi, grazie ai volontari che, per metterli a proprio agio, hanno creato dei percorsi dedicati ai più piccoli. Vediamo. Per le vaccinazioni pediatriche negli spazi esterni dell'Ente Fiera di Martignacco sono a disposizione dei più piccoli anche gli animali di fattorie sociali, che da anni collaborano con ASUFC in progetti di pet therapy. Abbiamo creato delle novità per un hub vaccinale sia all'interno che all'esterno, e quindi all'esterno li abbiamo accolti con questa fattoria didattica. Abbiamo poi anche lavorato all'interno dell'hub, in cui l'associazione Bambini in Ospedale, l'ABIO, ci sta creando queste condizioni favorevoli. Noi diamo la medaglia del coraggio e dopo gli diamo un regalo, perciò loro si sentono importanti. Se c'è qualche bambino che ha qualche problema li accompagniamo, gli diamo magari un giochino prima, un palloncino, anche sempre per distrarli. Poi loro qui hanno un po' di attesa, 10 minuti, possono approfittare per giocare. Per fortuna qualche bambino non voleva più andare via, perciò l'esperienza direi che è stata più che positiva. Per l'inoculazione agli under 12 è stata superata la quota di 3.000 prenotazioni. Oggi c'erano 230 bambini
e soprattutto anche bambini in collaborazione poi anche con quelli del Burlo. Stiamo ampliando anche appunto questo padiglione dedicato a loro e quindi sicuramente apriremo a breve anche altri giorni. Per bambini dai 5 agli 11 e dai 12 in poi, chi compie gli anni prima dei 12 anni può fare la dose dai 5 agli 11 e farà richiamo sempre? Stiamo sempre utilizzando la dose pediatrica che è pari a 1/3 di quella dell'adulto. Lei consiglierebbe a chi ha un bambino più piccolo di 12 anni di fare quella dose? Assolutamente sì. Un bambino che ha avuto il Covid, quanto tempo può fare il vaccino? Dopo i 3 mesi e possibilmente dai 3 ai 6 mesi e comunque entro l'anno dalla positività sarebbe raccomandabile facessi almeno una dose di vaccino. Una mamma che ha deciso di vaccinare il proprio figlio, perché questa scelta? Beh, intanto per un senso civico e comunque anche perché insomma è al momento l'unica soluzione per uscirne. Come ha convinto o ha dovuto convincere suo figlio oppure no? Come gliel'ha detto? No, convincerlo no, anche perché comunque ha visto già che la vaccinazione che ho fatto io, la vaccinazione l'ha fatta la sorella, quindi era una cosa naturale, sì, assolutamente. È l'unica scelta possibile in questo momento qua, una scelta consapevole, in famiglia siamo tutti vaccinati ed è giusto che adesso c'è la possibilità per i bambini e quindi è giusto che anche loro siano vaccinati. Lei ha un altro figlio più piccolo, pensa di vaccinarlo o aspetta ancora un po'? No, lo vaccineremo appena sarà possibile, adesso ha meno di 5 anni quindi non è ancora prevista per loro la vaccinazione, ma appena lo sarà previsto faremo anche per il bimbo piccolo. Era giusto farlo, insomma dà una protezione che è superiore al 90%, quindi permette di creare una bella barriera, no? Più si vaccinano meglio è. Bisogna pensare soprattutto agli altri, a queste persone fragili che magari vorrebbero vaccinarsi ma purtroppo non ne hanno la possibilità. Dobbiamo ricordarci che le malattie per cui si moriva tempo fa sono state debellate grazie ai vaccini e ci sono ancora parti del mondo per cui per le stesse malattie ci sono bambini e adulti che ancora muoiono. Io credo e crederò sempre nella scienza. I consiglieri regionali di opposizione del Pordenonese si sono ritrovati oggi sotto la sede della direzione di Asfor per mettere in luce le problematiche della gestione dell'azienda sanitaria Friuli Occidentale, chiedendo espressamente ai vertici della regione di prendere provvedimenti per la situazione di criticità che si è creata. All'amministrazione Fedriga è stato chiesto di rimuovere il direttore generale di Asfo, Joseph Polimeni. Vediamo. I consiglieri regionali di opposizione a Pordenone sotto alla sede della direzione dell'azienda sanitaria Friuli Occidentale per chiedere dei chiarimenti per la situazione sanitaria e per la gestione soprattutto di quest'ultima. Certamente la sanità del Friuli Occidentale ha saputo esprimere nel passato un forte potenziale di innovazione. È chiaro che l'innovazione non si fa una volta per tutti e i tempi che abbiamo vissuto, i cambiamenti sociali ma anche le vicende dell'epidemia richiedono un'accelerazione anche in una riorganizzazione. Nessuno è contrario alla riorganizzazione, il cambiamento è sempre positivo se è condiviso e qui è chiaro che questo nostro oggi è un atto politico, come un atto politico è stato il voto contrario all'atto aziendale da parte di molti direttori di dipartimento, non è un atto necessariamente ostile, ma evidentemente qui, siccome è il tempo della responsabilità, si chiede l'apertura di un confronto con il direttore sanitario perché nessun cambiamento si ottiene se è unilaterale e se è impositivo. Il nostro obiettivo devono essere i cittadini, gli utenti della sanità. Oggi sono a rischio questi servizi, i cittadini si sentono presi in giro, dobbiamo assumerci tutti quanti insieme questa responsabilità. E che cosa chiedete di fatto oggi? Ma noi chiediamo che il Presidente Fedriga si assuma la precisa responsabilità di sostituire, mandare a casa l'attuale direttore generale e rivedere il piano aziendale. Il treno sta deragliando, è importante cambiare l'autista, è importante rivedere il piano. È importante rimettere a posto quelle questioni che riguardano appunto all'interno contenuto del piano aziendale che non sono state accolte da tutto il mondo sanitario del Friuli Occidentale. E ricordo ancora una volta, i capi dipartimento, i primari, tutto il mondo sanitario ha votato contro questo piano aziendale ed è un fatto storico mai successo fino ad oggi. Quindi è necessario
fermare tutto, rivedere il piano e ripresentare una soluzione che vada incontro alle esigenze dei cittadini, dei servizi verso i cittadini e di tutto ciò che oggi la pandemia ha portato con questa nostra emergenza sanitaria. Così com'è il piano non va bene. Quali sono le principali criticità della sanità pordenonese? Sono sempre quelle, in modo particolare le liste lunghe di attesa che sono sempre più lunghe, i centri vaccinali che ancora mancano e possono essere una risposta importante verso il piano vaccinale, i medici di medicina generale, le guardie mediche, tutte quelle soluzioni, tutti quei servizi che sono fondamentali per mantenere una sanità territoriale vicina ai nostri cittadini e presente nel nostro territorio. Sono questi i punti principali. Non è propaganda politica come qualcuno ha detto, ma siamo qui per volere dei cittadini. Noi non ce l'abbiamo con l'amministratore Joseph Polimeni, noi ce l'abbiamo con l'amministrazione di un servizio sanitario che appunto non deve necessariamente tener conto solo ed esclusivamente dei bilanci, quindi del conto economico. Ma un servizio sanitario deve appunto essere valutato sulla base del numero degli interventi, sulla base delle cure dei pazienti, quindi al centro ci deve essere il cittadino nella sua qualità purtroppo di paziente e non il conto economico. Io tra l'altro mi sento anche un po' portavoce di quella fetta della provincia che riguarda la parte nord, quindi la pedemontana, dove ospedali come quello di Spilimbergo, Maniago che non è più un ospedale, hanno visto negli ultimi mesi e negli ultimi anni ormai un continuo appunto detrimento di quelli che sono i servizi, non da ultimo quello della carenza delle guardie mediche proprio nelle zone montane più esposte alla marginalità, con una popolazione chiaramente anziana, bisognosa appunto di una sanità territoriale che in questo momento non risponde a queste esigenze. Questo va a creare ulteriori problemi per quanto riguarda i pronti soccorsi, perché oggi di vero pronto soccorso ne è rimasto uno solo nella pedemontana pordenonese, quello di Spilimbergo, ma con le difficoltà appunto di raggiungimento anche da parte delle zone montane. Ecco, credo che a questo territorio vada data una risposta che in questi mesi, in questi anni, ripeto, non è stata data. Oggi sono qui anche per rappresentare questa fetta di territorio e queste difficoltà. Ci fermiamo adesso per una piccola pausa pubblicitaria e ci ritroviamo subito dopo. Eccoci nuovamente assieme per la seconda parte di A voi la linea. Il cantiere è stato allestito nei giorni scorsi e oggi sono ufficialmente partiti i lavori di sistemazione della viabilità con relativi marciapiedi in via Baldasseria Bassa a Udine. I lavori rientrano in un lotto di interventi analoghi sia in quest'area che in altre aree della città, come in via Bariglaria, dove saranno effettuati anche degli espropri. Sentiamo la nostra Isabella Gregorato. A te la linea. Un saluto ai nostri amici telespettatori, mi trovo in via Baldasseria Bassa a Udine, dove sono cominciati, oggi sono entrati nel vivo praticamente i lavori per la sistemazione qui della strada, per la realizzazione di marciapiedi. Come vedete alle mie spalle il cantiere ha cominciato, praticamente è stato allestito nei giorni scorsi, però oggi sono cominciati i lavori effettivi, quindi disagio per un certo periodo di tempo per gli automobilisti, per la popolazione, però per ottenere un risultato importante, perché quest'area qui da anni era, almeno così a detta anche dell'amministrazione comunale, a detta anche di qualche cittadino della zona, era rimasta un po' trascurata, soprattutto dal punto di vista della viabilità. Sì, soprattutto dal punto di vista della sicurezza, no, a livello viario, quindi è molto importante che ci siano i collegamenti dei marciapiedi dove è possibile farli all'interno di un quartiere. Qui in questo caso l'appalto riguarda via Baldasseria Bassa, dove siamo qui presenti, dove sono partiti i lavori, avranno anche un lungo tratto perché congiungeranno parecchie centinaia di metri
fino ad arrivare, tanto per intenderci, all'altezza dove c'è il bullying, ecco, per dire. E poi riprenderanno per un altro tratto qui sulla destra, non molto lungo, però che potrà congiungersi con questo tratto attraverso un attraversamento poi pedonale che sarà oggetto anche di una, di una sovrapposizione di sicurezza all'interno di questa via Badasseria Bassa. Poi, finito qui, si andrà in via Badasseria Media, anche lì sempre all'interno del quartiere di Udine Sud ci sarà la messa in sicurezza dei marciapiedi che congiungeranno praticamente un tratto abbastanza importante, quasi ad arrivare vicino alla chiesetta, per dire dalla scuola Alberti subito dopo fino ad arrivare alla chiesetta. Ecco, questo fa parte praticamente di un lotto di lavori che non riguarda solamente questa zona ma anche altre zone della città. Dove tra l'altro, come ci spiega il vice sindaco Loris Michelini, dove tra l'altro ci saranno anche degli espropri. Sì, ecco, terminato, intanto questo lotto riguarda un appalto che ha vinto la ICES di Martignaco, direttore dei lavori l'ingegner Romanin, coordinato dai nostri uffici. Questo primo tratto che vi dicevo va a sommarsi poi a via Lecadore, un altro tratto, poi andremo in via Bariglaria, un tratto diciamo di proprietà privata che verrà espropriato per iniziare a lavorare su via Bariglaria e collegare i vari tratti di una via che è fortemente pericolosa, no? A livello sia di traffico che di attraversamenti pedonali e quant'altro. Da via Bariglaria poi ci sarà anche via San Rocco. Via San Rocco ha un tratto che è scoperto e poi via Treppo perché lì dove c'è la zona del teatro ci sono problematiche abbastanza importanti della tipologia del marciapiede. Questo è un lotto da 500.000 euro lordi, chiaramente la ditta che ha vinto ha lavori per circa 300.000 euro, però ci sono altri due appalti, uno appena terminato e l'altro in corso. Quindi per mettere in sicurezza diciamo, i cittadini l'amministrazione sta spendendo parecchi soldi e ci sta dedicando tutta l'anima che è possibile dedicare proprio per la sicurezza, che è il punto numero 1 del nostro programma. Ecco perché stiamo lavorando sia sugli attraversamenti pedonali sia sulle asfaltature, ma soprattutto sui marciapiedi, opere che venivano trascurate in passato. Bene, ringraziamo il vice sindaco di Udine Loris Michelini. Qui da via Baldasseria Bassa è tutto e restituisco la linea allo studio. Grazie Isabella. Parte dalla parola cura la lettera di Natale firmata dai preti di frontiera presentata oggi al centro Balducci di Zugliano. Una lettera siglata quest'anno anche da rappresentanti di associazioni e laici per testimoniare il loro pensiero su diritti, migranti, guerre e armi. Vediamo. Buongiorno da Zugliano, dal centro Balducci, dove da poco è stata presentata la lettera di Natale 2021. Con noi c'è Don Pierluigi Di Piazza, che appunto ci parlerà di questa lettera che tra guerre, violenza, migrazioni, pandemia spicca una parola in questa lettera, che è la parola cura, che dà anche il titolo alla lettera di Natale 2021. Sì, perché la cura sentiamo che deriva da quell'I Care scritto sulla parete della scuola di Barbiana, mi prendo a cuore, c'entro anch'io, non dirò mai me ne frego, mi disinteresso. E da lì deriva la cura, che è una parola così profonda perché esprime le qualità umane proprio riconoscibili come tali, cioè la sensibilità profonda, la disponibilità, la concreta prossimità, la gratuità, cioè quegli atteggiamenti che fanno sì che uno di fronte, accanto, incontrando una persona, sente che questa persona ha a che fare, no? con lui, con lei. E dicevo anche prima che dentro questa parola cura io metterei anche questo dibattito che c'è stato, c'è ancora sulla libertà, perché si può concepire la libertà come un assoluto individualista che non ha a che fare con gli altri, oppure come ci insegna, io sono attento perché lo stimo molto, Massimo Recalcati, lui stesso da psicoanalista dice che non ci può essere una libertà autentica, umana, senza
la responsabilità e la solidarietà. E quindi come questi atteggiamenti di fondo credo siano fondamentali, anche nell'affrontare poi le grandi questioni che solo sfiorato abbiamo nella lettera, ecco, certo la pandemia, poi questa attenzione a tutti i popoli del mondo, compresa la grande questione dei vaccini per tutti, che si evoca, ma si capisce la difficoltà, per cui si dovrebbe essere molto più decisi, molto più premurosi, se no quanto tempo passerà, dato che è una situazione planetaria, se non tutti saranno in qualche modo avviati o prevenuti nella malattia, continueranno a diffondersi queste varianti, no? Ecco, sono grandi questioni, poi unite a quelle delle guerre, delle armi e dei migranti, per cui l'Europa, che abbiamo visto indifferente, inattiva nei confronti di quello che è successo anche ultimamente al confine fra Bielorussia e Polonia, è un'Europa, lo si dice da convinti europeisti, che non è accettabile, che merita una parola che è la vergogna etica, culturale, politica. Ecco, proprio riguardo alle armi si parla anche nella lettera di Egitto e quindi di Giulio Regeni e Patrick Zaki. Sì, noi sempre cerchiamo di ricordare, perché ricordare è importante, una memoria viva. Com'è possibile che un paese come il nostro venda armi, quantità enormi di armi, a chi ha torturato così brutalmente, ucciso Giulio Regeni? Ricordiamo anche Zaki per questo passaggio adesso positivo, ma dentro una situazione ancora complicata, dopo 22 mesi di carcere duro e ingiustificato, però questa vicinanza alla famiglia Regeni, alla papà Claudio, alla mamma Paola, sorella Irene, all'avvocata Ballerini, noi lo sentiamo, anch'io personalmente lo sento molto forte, loro sono stati qui più di una volta e sì, sento proprio questa vicinanza e gliela manifesto appena posso. Uno dei messaggi che sono contenuti nella lettera di Natale, lanciata appunto qui dal centro Balducci di Zugliano, per chi vorrà poi ascoltare questo messaggio. Da qui è tutto, linea allo studio. Perfetto, e chiudiamo con il nuovo bollettino Covid che ci dice che sono 277 i contagi totali rilevati nelle ultime 24 ore in Friuli Venezia Giulia. Nel dettaglio, su 2.671 tamponi molecolari sono stati rilevati 234 nuovi contagi, con una percentuale di positività dell'8,76%. Sono inoltre 6.184 i test rapidi antigenici realizzati, dai quali sono stati rilevati 43 casi, lo 0,70%. Si conferma essere la prima fascia di contagio quella degli under 19 con il 25,63% dei nuovi positivi. A seguire la fascia 40-49 anni con il 23,10% e quella 30-39 anni con il 12,27%. Nella giornata odierna purtroppo si registrano anche 7 decessi, tra i quali quello di un 54enne di Trieste e di un 66enne di Sesto a Reghena. Le persone ricoverate in terapia intensiva scendono a 29, mentre i pazienti presenti in altri reparti sono 295. E chiudiamo con questa notizia l'edizione di oggi di A Voi la Linea. Vi ringrazio per essere stati con noi e vi auguro un buon pomeriggio.